E io pensavo, insomma, vabbè, ieri sera faccio il video, per così, c'è un video sul canale, tanto non esce niente. E invece, fra bancarotta fraudolenta, falso in bilancio, il Bari, però De Laurentiis, il Napoli coinvolto, Caprile. Però ho fatto un pochino di studio, perché mi stanno arrivando ovviamente i messaggi privati, cosa rischia il Napoli, che sta succedendo, perché fanno così. Volevo unire un po' di puntini per tranquillizzare, se è quello che ci dicono non c'è proprio niente. Voglio, cominciamo. Allora, bentornati sul canale, alla mia community straordinaria. Grazie a tutti quelli che hanno visto il video di ieri, un video per me delicato, che però insomma chi ha capito ha capito e possiamo andare avanti. Se siete nuovi, perché magari incuriositi da questa storia di cui si sta parlando adesso sui social, benvenuti, iscrivetevi al canale. Io mi occupo delle cose del Napoli, sul Napoli sono preparato, nel senso che sappiamo i dentro e fuori di tutte le cose. E andiamo a ricostruire questa vicenda. Ci spostiamo per leggere. De Laurentiis e Luigi sono indagati per possibile bancarotta, perquisizione nelle sedi. Al centro delle indagini c'è anche una plusvalenza sospetta che riguarda la cessione di Caprile, falso in bilancio, vedi, perquisizioni anche per Cristiano Giuntoli, Polito e Meluso. Povero Meluso, quello non sapeva niente, viene coinvolto in questa storia qua. Allora, ho letto questo documento che dovrebbe essere quello da dove parte tutto, però vi faccio un riassunto perché sono parole anche un po' fuffose. Calcio e finanza va un pochino più nello specifico, semplificando la cosa. Parliamo di il Bari praticamente è in rosso, dal 2019 sono in grande difficoltà economica e in Serie B come in Serie C, quando le società non sono sostenibili, spesso le fanno fallire, le mandano anche quello che invece succede in Serie A, cioè società in rosso tremende, vanno avanti tranquillamente perché i loro fatturati sono alti e quindi possono sempre riprendersi e andare avanti. Piaccia o no, questo è come funziona in Italia, questo è il sistema. Si parla di circa 30 milioni di rosso e in questo trafiletto addirittura si capisce che De Laurentiis tramite la Firmauro ha cercato di sistemare i conti del Bari, non ha cercato di inguaiarlo, perché poi nelle altre accuse dice il Napoli si è approfittato di Caprile, ha fatto per sé la plusvalenza di Caprile senza riconoscere al Bari nessun tipo di vantaggio. Andiamo con ordine che si capisce. Dal 2019 al 2021 il patrimonio netto sarebbe rimasto comunque positivo grazie a alcuni interventi straordinari, versamento di 4 milioni e mezzo effettuati dalla Firmauro, la rivalutazione del marchio e quindi qua De Laurentiis che interviene perché il Bari sta inguaiato e quindi ci metto qualcosa io. Caccia i soldi, agacciati. L'accusa quando si parla di fraudolenza, bancarotta fraudolenza, è questa qua: esposti fatti materiali rilevanti non rispondenti al vero, oppure omesse informazioni la cui indicazione è ritenuta necessaria per una corretta valutazione della situazione economica particolare e finanziaria del club. Come si arriva a questo? Il passaggio centrale riguarda la cessione di Caprile. Il Bari acquista Caprile dal Leeds, riconoscendo al club inglese premi legati all'eventuale valore di rivendita del portiere. Quando però il giocatore è stato trasferito al Napoli, secondo gli investigatori l'operazione sarebbe stata conclusa in assenza di qualsivoglia clausola di partecipazione al futuro plusvalore. In pratica, da quello che capisco io compro Caprile, il Leeds dice se tu poi lo rivendi mi devi dare la percentuale, un po' come il caso Ghila. È il nuovo modo di fare la cosiddetta comproprietà, che non esiste più, no? Tu hai metà del cartellino e invece no, si fa, ti do il 50% della futura rivendita quando lo rivendo e quindi in qualche modo la squadra che vende il giocatore è ancora proprietario di quel valore. Quindi tra Bari e Leeds questo è avvenuto. Quello che gli inquirenti, gli accusatori stanno dicendo, tu hai corrisposto il valore della crescita di Caprile al Leeds, perché non chiedi anche al Napoli di mettere questo tipo di clausola? Nel senso, il Napoli se lo compra, ma tu Bari dici ok, però se poi Caprile aumenta di valore e te lo rivendi devi riconoscere anche a me tutto questo, e questo significherebbe aiutare poi le casse del Bari che è in grossa difficoltà. A me tutto questo sembra proprio una mossa come a dire devi mollare il Bari, non ti sopportiamo più. Questo è un commento a margine, perché comunque la storia della multiproprietà non funziona, non mi piace, non mi è mai piaciuta e dovete
dovevate bloccarla sul nascere senza dare proroghe continue e continuare a permetterci poi di utilizzare il Bari come fosse una seconda squadra. A me questa cosa non mi è mai piaciuta, ma è legale, è riconosciuta e accettata, e finché così non si rischia nulla. Gli inquirenti dicono Caprile effettivamente è aumentato di valore e questa plusvalenza di circa 7 milioni l'ha fatta solamente il Napoli e non il Bari. Questa è l'accusa. Non lasciamo indietro nessuno, va bene come sintesi, Don Mimmo? Non lasciare indietro nessuno. Sì, non ha sentito, ma penso che sia quello. Allora, l'impressione quando leggo queste cose è come quando Corona parla di calcio, no? Gente che non ha mai avuto a che fare, non sanno quello che dicono. E se noi ci spostiamo, questo è il movimento di un qualsiasi calciatore che parte che vale pochino, il Bari lo trova e se lo prende, poi il Napoli lo compra, lo dà in prestito all'Empoli e il valore comincia ad aumentare. È una cosa normalissima nel calcio. Caprile torna dal prestito al Napoli, si fa mezza stagione, dopodiché a gennaio lui vuole giocare, viene dato in prestito al Cagliari che se lo riscatta a 8 milioni. Cosa volevano gli inquirenti? Che il Napoli mettesse una clausola, dice se io lo vendo a 8 milioni, 4 li do al Bari. E anche questo può sembrare una cosa abbastanza non pulita, perché ci avrebbero potuto accusare, dice De Laurentiis sfrutta il fatto che il Napoli, quando un giocatore è del Napoli, ha più valore per aggiustare poi il bilancio del Bari se avessimo messo questa clausola. Tutto questo non è successo e ci accusano del contrario, dice no, non hai corrisposto al Bari questo valore che è aumentato. Non è obbligatorio farlo. In conclusione, standoci di nuovo di qua, e voi potete lasciare il like adesso, resta la sensazione che alcune squadre possono fare un po' quello che vogliono a livello di debiti, a livello di situazioni particolari, e comunque godono del fatto di essere troppo importanti per poter essere buttate giù. Il Bari non è una squadra di queste, a me sembra un'operazione che mira a costringere i De Laurentiis a mollare la presa, perché a Bari non sopportano più di essere la seconda squadra di Napoli. Io credo che De Laurentiis volesse far fare esperienza a Luigi, avesse in mente, dice così come ho fatto con il Napoli così faccio con il Bari, li riporto in alto, nel frattempo mio figlio fa esperienza e se devo poi passare la mano ai miei figli c'ho uno che ha fatto già esperienza con il Bari. Purtroppo Bari non è Napoli. Napoli e il Napoli sono un'altra cosa, e anche all'interno di un periodo storico dove c'era la possibilità, dove c'era un po' di vuoto in Serie A, il Napoli si è reinserito e ha fatto grandissime cose. Con il Bari non ha funzionato, quindi ti sei ritrovato con un Luigi che secondo me si è solo stressato, non so quanto abbia intenzione di continuare a fare calcio, e sarebbe ideale sia per il Napoli sia per il Bari che questa multiproprietà cada, e se De Laurentiis non vuole vendere il Napoli, che almeno, questa è una mia speranza, che almeno venda il Bari, di modo da non essere più coinvolti in queste storie dove ovviamente un tifoso esterno che non va ad approfondire può vedere delle situazioni losche, offusche e grigie, dove giustamente tu puoi dire ok, ma il Bari magari se l'avesse venduto direttamente alla Fiorentina Caprile avrebbe potuto chiedere di più rispetto a solo 2 milioni per Caprile, ed è legittimo, ma chi lo decide? Chi lo stabilisce il valore di un giocatore? All'inizio tu vedi un portiere talentuoso che può fare un percorso e una squadra può voler investirci o no rispetto al potenziale, poi il potenziale deve riscontrarsi sul campo, perché io ti posso anche dire indagate il Napoli e il Paris Saint-Germain perché Kvara l'hai venduto soltanto a 70 milioni e adesso ne vale 200, c'è qualcosa che non va, avresti dovuto venderlo almeno a 150, e invece no, il valore aumenta a dismisura quando Kvara col PSG vince 2 Champions League in quel modo da protagonista. Quindi è fuffa, però sarebbe bene liberarsi di questa zavorra, perché in questo momento il Bari non rappresenta un plus valore, ma rappresenta una problematica, un ulteriore stress, e io mi spiego anche il perché. De Laurentiis poi anche con un po' di stanchezza addosso dice io vi prendo Allegri che viaggia da solo, quindi non devo stare lì a spendere anche energie per difendere un italiano, un altro allenatore. Allegri viaggia da solo, bene o male per il quarto posto
io mi sento in grado con la squadra che ho di competere per il quarto posto, di lottare per il quarto posto. Poi le problematiche del Bari sono noiose, le problematiche del centro sportivo e dello stadio sono noiose e non si risolvono facilmente. Ecco perché, io me la spiego così, quindi sarebbe bene vendere perché De Laurentiis lo ha detto chiaramente ed è stato molto onesto, molto candido con noi. Dice: difficile poi competere se il fatturato non aumenta in un certo modo, competere contro certe squadre diventa veramente dura. Nel frattempo noi le nostre soddisfazioni ce le siamo tolte e nessuno ce le può togliere da sotto. Gli scudetti li abbiamo vinti, le Supercoppe, le Coppe Italia, e sarebbe bene poter rimanere lì in alto a competere tutti gli anni, però diventa sempre più complicato in un calcio che è dominato da d'Italia. Sembra quasi che sai, poco. Allora, dai soldi più che dalle idee e dal talento. Nel frattempo è arrivato anche l'Here We Go di Ghila alla Lazio e si sta parlando del rinnovo di McTominay a cifre molto alte, e questo potrebbe essere un argomento per i prossimi giorni, quindi vi invito a rimanere sintonizzati. Da New York, Valerio Fluido è tutto, spero di avervi chiarito questa situazione tra Bari e Napoli, tra i De Laurentiis che vengono accusati lì in tribunale, eccetera eccetera. Secondo me c'è ben poco di calcistico in tutto questo e c'è un tentativo un pochino anche goffo di cercare un reato che in realtà non si costituisce, perché parliamo di valutazioni di calciatori che sono fluttuabili e che nessuno può stabilire. Caprile valeva 10, tu dovevi dare 10 al Bari, e chi l'ha stabilito? Da New York ve l'ho detto, un abbraccio.